Fai il decista, tu non hai vinto l'olivata La tua crema al burro Levica, sembra una carta a smeriglio, non so Va bene per pulire i denti T'ho visto lavorare, non devi neanche male Ma il risultato finale è un po' penoso A me viene da sorridere, a me viene da piangere guardare questo dolce Qua la pasta di mandorla è trasparente Qua leggermente più spessa, qua molto spessa Sono tre dolci totalmente diversi uno dall'altro L'uomo del bello non è mai sazio sufficiente Qua invece penso che mi stanco prima di assaggiare Però ti voglio dire che il coltello è affondato correttamente nel dolce A livello di masticazione ci siamo La crema pasticcera fa pena Mi rifiuto a chiamarla torta all'italiano A livello estetico, se vuoi descrivere una cosa brutta Ti prenderò per esempio Il taglio affonda corretto Questa meringa all'italiana Boh, salvatore Ma dov'eri quando l'hai fatta? Eri qua? Su un altro pianeta o stavi dormendo? Questo è un matrimonio infelizzo Potresti vincere la medaglia d'oro per l'imperfezione qua Poi la decorazione non sento nessun aroma Non sento nulla Ti dà un senso nella masticazione di soffocamento Non è un obbligo fare i dolci buoni